Dicono gli Atlanti che la Sicilia è un'isola, e sarà vero, gli Atlanti sono libri d'onore. Si avrebbe però voglia di dubitarne quando si pensa che al concetto di isola corrisponde solitamente un grumo compatto di razze e costumi, mentre qui tutto è dispari, mischiato cangiante, come nel più ibrido dei continenti. Vero è che le Sicilie sono tanti, non finiremo mai di contarle. Vi è la Sicilia verde del carrubo, quella bianca delle saline, quella gialla dello zolfo, quella bionda del miere, quella purpurea della lava. Vi è la Sicilia babba, cioè mite, fino a sembrare stupida. Una Sicilia asperta, cioè furba, dedita alle più utilitarie pratiche della violenza e della frode. Vi è la Sicilia pigra, una frenetica, una che si estenua nell'angoscia della roba, una che recita la vita come un copione di carnevale, una, infine, che si sporge da un crinale di vento in un accesso di abbaiato delirio. Tante Sicilie. Perché? Perché la Sicilia ha avuto la sorte di trovarsi a far da cerniera nei secoli, fra la grande cultura occidentale, le tentazioni del deserto e del sole, fra la ragione e la magia, le temperie del sentimento e le canicola della passione. Soffre la Sicilia di un eccesso di identità. Ne so se sia un bene o sia un male. Certo, per chi c'è nato dura poco l'allegria di sentirsi seduto sull'ombelico del mondo. Subentra presto la sofferenza di non sapere districare fra mille curve e intrecci di sangue il filo del proprio destino. Capire la Sicilia per un siciliano significa capire se stesso, assolversi o condannarsi. Ma significa insieme definire il dissidio fondamentale che ci travaglia, l'oscillazione tra claustrofobia e caustrofilia, fra odio e amore di clausura, secondo che ci denti l'espatrio o ci lusinghi l'intimità della tana, la seduzione di vivere come un vizio solitario. L'insularità, voglio dire, non è una segregazione solo geografica, ma si porta dietro altre, della provincia, della famiglia, della stanza, del proprio cuore. Ma qui il nostro orgoglio, la diffidenza, il pudore e il senso di essere diversi. Diversi dall'invasore, diversi dall'amico che viene a trovarci, ma parla una lingua nemica. Diversi dagli altri e diversi anche noi, l'uno dall'altro e ciascuno da se stesso. Ogni siciliano è di fatti una irripetibile ambiquità psicologica e morale. Così come l'isola tutta è una mischia di lutto e luce e fa sembrare incredibile e inaccettabile la morte? Altrove. La morte può forse giustificarsi come l'esito naturale di ogni processo biologico, cui appare uno scandalo, un'invidia degli dèi. Da questa supercheria del morire prende corpo il pessimismo isolano, un pessimismo della ragione al quale quasi sempre si accompagna un pessimismo della volontà. Evidentemente la nostra ragione non è quella di Cartesio, ma quella di Gorgia, di Empedocle, di Pirandello. Sempre in bilico, fra mito e sofisma, tra calcolo e demenza, sempre pronta a ribaltarsi nel suo contrario allo stesso modo di un'immagine che si rifletta rovescia nell'ironia dello specchio. Il risultato di tutto questo, quando dall'isola non si riesca o non si voglia fuggire, è un'infatica solitudine. Si è un bel dire che la Sicilia si avvia e diventare Italia. Per ora l'isola continua ad arricciarsi sul mare, comunistrici, coi suoi vini truci, le confetture suavi, i gersumini da rabbia, i coltelli, le lupare. Inventantosi i giorni come momenti di perpetuo teatro, farsa, tragedia o melodramma. E da questa dimensione teatrale del vivere che ci deriva altresì, la suscestibilità ai fischi, agli applausi, all'opinione degli altri. È la vergogna dell'onore perduto, è la vergogna di ammalarsi. Non è tutto, vi sono altre Sicilie e non finiremo mai di contarle.